Sneaky! Sì, va bene! Qua non vedete le scarpiccine! Non vedete le scarpiccine! Non vedete le scarpiccine! Via! No, no, no! No, no, no! No, no, no! No, no, no! A stena all'inizio! Ok, ok, go! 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 With boots and those heels on! Go! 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 Take me! Go! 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 However they're 23 years old! Hey, excuse me, are you complaining? Sì, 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 sì Sì, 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 sì Sì, sì, sì Sì, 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 sì La prima volta che non aveva fatto il tempo. Go! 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 Get her, John!